Capitano Bestius, Capitano, Capitano Bestius, spiega ai grandi piccini, non iscrivetevi ai vostri scout, non uccidetevi in un raptus, ma datevi Capitano Bestius, Capitano, Capitano Bestius, Capitano, Capitano, oh mio Capitano, spiega il mondo di Babin col più gioco di pesculli. Ciao bambini, ciao bambini, ciao bambini, bambini, visto che siamo all'ultima puntata ve lo posso dire, mi state tutti sul cazzo, io li odio, a me io li odio, a me i bambini stanno sul cazzo, siete dei piccoli demoni, guardate, guardate come sono concierto alla mia, piccoli stronzi, io li odio, li odio, li odio, li ho fatti io disegnini, gli ho fatti i disegnini, gli ho fatti i disegnini, e con quel cretino di bestiola manchiusa ci sei, perché è un cretino quello, fatti vedere, questo è un figlio di troia, questo è un figlio di una persona per cretinismo, altro che, li fanno lavare, gli ho fatti i disegni, gli ho fatti però come io, allora il primo è facile, vai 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 cretino, il coniglietto c'è il cazzo duro, vi piace? mi piace, mi piace l'ho fatto io, è disegnato male, sapete, perché mi fumo le canne bambini, mi fumo delle canne così grossi come il cazzone del conigli, mi piace, mentitelo per le bagasse delle vostre magie, sì, mi piace fumarmi le canne, ma forse non è rima e non capite, perché siete dei poveri mongoloidi, e se io non faccio la rima e non capite, allora devo una seconda faccia, dai cretino vai vai, dai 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 vai, al muro gli puzzo il culo, eh, non avete capito piccoli stronzi, è facile, perché non capite niente, senti come quel cretino, imbecille, di quello, sei morto? Sei morto? Eh, sei morto, cretino? No, purtroppo, eccola, ecco, allora, il cane rognoso, prima di morire di sete, caga sopra un prete, vi piace? Mi piace, mi piace bambini, stronzi, maledetti, dovevano esserci altre due, ma lavoro in un posto di merda, sì, lavoro in un posto di merda, peggio di voi, comunque le altre due erano, e mi spiace, perché la seconda era anche un po' un mio manifesto politico, perché era un tricheco con il cazzone, figuratevola voi, un tricheco con il cazzone, spara un negro in un barcone, perché sono anche un cazzo di fascista io, avete capito? Sono trucato, puttaniere fascista, dicono a quelle bagage delle vostre madri, probabilmente le potrò dire io, perché sono un puttaniere, quindi le conosco, quindi le conosco, e finivo col botto, finivo col botto, disegnatelo i vostri cervelli di deficienti, perché era Lasciarelli, in diretta tv a chi l'ha visto, caga dalla figa l'anticristo, voleremo chiudere così, era bello, era bello, tutti i piccoli stronzi, ci vediamo l'anno prossimo, ma spero di nuovo, spero di essere morto di overdose o di gonorrea, ma proprio nel prossimo quarto d'ora, ciao bambini, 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 Buonasera a tutti